Pronti? 1, 2, È buono. È buono il segnale. E davanti ci va Capitan De Gleris. All'esterno Numero 3 punta Vortice subito Leo Etrusco squalificato. Numero Etrusco, 6 Corcovado squalificato. mentre in seconda posizione c'è Doritos B. Etrusco Classi accoda in terza posizione dopo i primi 200 metri di gara. Gli altri sono rimasti piuttosto staccati. C'è una frattura fra i primi tre e gli altri. Ora però prende in mano Tommaso Gambino, Capitan De Gleris, e così permette di ricongiungersi gli avversari, in particolare Enea SL che arriva di scatto, si porta in breve sul leader. In seconda posizione rimane Doritos B, poi Etrusco Cla, mentre Enea cerca l'aggancio con Capitan De Gleris che completa i primi 600 metri di gara in 49,3. Infatti ha fermato subito il leader. NSL è potuto arrivare così al suo esterno, ha potuto arrivare al suo esterno con spesa quasi zero. Doritos B in scia, poi Etrusco Cla, ancora il numero 5, il numero 1 Equatore. Intanto primo chilometro in 1:20,1 con Capitan De Gleris che in vantaggio, all'esterno agisce però Enea SL, Capitani ed Enea vanno via in coppia, trascinandosi Doritos B, al largo c'è anche Barnaba Baba, seguita da Doge Spritz. Cavalli che affrontano la penultima curva, in vantaggio Capitan De Gleris, Enea SL che si impegna all'esterno, alla corda Doritos B, poi Etrusco Cla. Paletto dei 600 metri finali superato con un 15 di parziale. Ora Enea va sul serio all'attacco di Capitan De Gleris che prova a replicare. Enea insiste a 500 dalla conclusione, i due in vantaggio con Enea che dà un'altra bordata a Capitan De Gleris che si difende comunque lungo la corda. Ha contatto Doritos B che ha spostato ed è infilato da Etrusco Cla. Cavalli al completamento della piegata con Capitan De Gleris che entra in vantaggio. All'interno c'è Etrusco Cla, largo NSL, poi Doritos B. Ultimi 100 di gara con NSL che passa nel finale per dominare e vincere sullo stesso Capitan De Gleris che sul palo è raggiunto, ma forse non battuto da Doritos B. 1:17,5 preso dalla testa con un doppio 29,6 a chiudere. La vince NSL con superiorità, nonostante un nastro da recuperare, peraltro recuperato in modo molto tranquillo perché si è marciato piano nei primi 800 metri di gara. Enea è avanzato subito sul leader Capitan De Gleris e nel finale ha messo in campo un'altra qualità per vincere sullo stesso Capitan De Gleris che dovrebbe aver tenuto a bada Doritos B. Non abbiamo forse no, però forse Doritos B riesce a piegare sul palo. Rivediamo l'immagine, sì, al secondo posto dovrebbe essere Doritos B che piega Capitan De Gleris. Aspettiamo comunque l'eventuale fotografia.